Allora, il capolavoro di Daniele Ottone, Il dolore e l'arte. Un libro che lei stessa ha scritto sotto la depressione che la opprimeva. Grimaldi e Company Editori. Dicevamo un libro che ha scritto lei, già che di per sé portata già alla depressione come donna. Il dolore e l'arte. Daniele Ottone, dopo aver vinto il concorso in magistratura, per motivi di salute abbandona la sua professione e si dedica dopo lunghi anni di malattia alla scrittura, suo primo amore. In questo libro affronta il tema del dolore nell'arte per parlare di quegli artisti tormentati dagli incubi e visioni della mente che solo l'arte riesce a placare. Scusate. 14, veniva venduto a 14 euro. Ha fatto anche altri libri che con l'arte non c'entravano niente comunque. Daniele Ottone, Il dolore e l'arte, Grimaldi e Company Editori. La Grimaldi è una famosa casa editrice napoletana, partenopea. Mettete sempre la luminosità al massimo, non mi stancherò mai di dirlo. Se volete apprezzare al meglio la qualità delle immagini, altrimenti fate un po' come volete. Io ve lo vi ho avvertito. Dedico questo mio lavoro al maestro e amico Eugenio Bennato, che con la sua sensibilità ha intuito la mia interiorità e ne ha valorizzato la parte migliore. A lui va il mio ringraziamento per la fiducia che mi ha dato e per il coraggio che di continuo mi infonde. Daniele Ottone. Indice. Brevi cenni biografici. Daniele Ottone è nato a Napoli nel 68, si laurea in giurisprudenza con lode, vince a 23 anni il concorso di magistratura e assume le funzioni di pubblico ministero presso la Procura della Repubblica di Marsala sino al 97, anno in cui per motivi di salute presenta le dimissioni volontarie dall'incarico. A causa di due eventi dolorosi, la morte del padre e la tragica fine del suo ragazzo, e probabilmente anche per il suo intenso impegno di studio, cade in una profonda depressione durata oltre 10 anni, che lei stessa descrive nel suo primo libro, scritto in forma epistolare, L'abisso e il ritorno, edizione Grimaldi 2003. Fanno seguito alle altre 3 pubblicazioni. Il senso comune e non solo, edizione Grimaldi 2004. Io e la filosofia, edizione Grimaldi 2005. E Raccontando, edizione Grimaldi 2006. In tutti i suoi scritti in relazione al percorso della sua vita, lei pone l'accento sull'importanza degli affetti che la circondano e che sempre ha avuto intorno a sé, e dell'ambiente in cui ha vissuto, per affermare che nei momenti di assenza della razionalità e la sfera della fantasia prenderne il posto, sostituendo al mondo reale quello irreale più consono alla natura di ciascuno.
Ha sentito l'esigenza di scrivere questo libro, Il dolore e l'arte, dopo essere ricaduta nella spirale della depressione. Così come la pittura e la scultura hanno dato tregua alla follia degli artisti tormentati dalle incubi visioni della mente. Attraverso questi suoi semplici scritti elabora a restituire alla sua persona quella capacità e serenità che la malattia offusca e porta via per affermare la sua esistenza.